Se Dante fosse oggi un cantautore, sarebbe certamente un giovanotto e la sua rima, con l'esecutore, farebbe trasalire i più bigotti. Ma noi decisi prendiamo tale strada, anche se l'Escher sgrana i suoi rimbrotti. E allora, amico, accada quel che accada, noi principiamo così, è il giusto nesso per celebrare il vate e la sua spada. E questo sarà certo il compromesso che forse farà nostra la partita per meritare la palma del successo. All'albeggiare di una nuova vita, armati di coraggio e di paura, pronti a sfidare folli la salita, del tomo 26 avremo cura per raccontare a Ulisse la sua sorte che nella nostra mente si avventura. E tutte quelle cose da noi scorte, incise sulla vela che già sai, rinate, busseranno alle tue porte. E tu che ascolti, alfine scoprirai che questo è il canto dove per assunto col fuoco del sapere brucerai. Godi Fiorenza, poi che sei sì grande, e che per mare, per terra batti gli ali, e per l'inferno tuo nome si espande, e per l'inferno tuo nome si espande. Tra il ladron trovai cinque totali, due cittadini onde per vergogna, e tu in grande orranza non ne sali, e tu in grande orranza non ne sali. Ma se presto mattina dove si sogna, tu sentirai che qua da peggio tempo, di quel che è prato non chi altri t'accogna, di quel che è prato non chi altri t'accogna. E se già fosse un'osaria per tempo, forse fossei da che pure se te, che fiumi graverà con fiume a tempo, che fiumi graverà con fiume a tempo. Noi ci partimmo e su per le scale, che ne aveva fatto i bogni a scendere fria, rimontò il tuo camino e trasse me, e proseguendo la solinga via, tra le schegge e tra rocchi dello scoglio, lo vie senza la mano non si spedia. Allora mi dolsi e ora mi ridoglio, quando drizzo la mente a ciò che vidi, e più non genera freno chi non soglio, perché non corre più virtù non guidi. Sicché, se sei la buona o miglior cosa, va dato il bel che io stesso non mi vidi. Quanto è villan che al poggio si riposa, nel tempo che colui che il mondo schiara, la faccia sua a noi che meno ascosa, come la mosca cede alla zanzara, vede lucciole giù per la vallea, forse colà dove vendemmia ara. Di tante fiamme tutte risplende all'ottava bolgia, siccome marcò si tosto che fui là per il fondo parea. E qua colui che si vengiò con gli orsi vide il farro d'Elia di partire, quando i cavalli al cielo erti le borsi, che non potea si con gli occhi seguire, che vedesse altro che la fiamma sola, siccome nuvoletta in su salire. Tal si muove ciascuna per la gola del fosso, che nessuna mostra il furto, e ogni fiamma un peccatore in vola. Io stavo sopra il ponte a vedere il furto, sicché se io non avessi il rotron preso, caduto sarei giù senza essere morto. E il duca che mi vide tanto atteso disse: dentro dai fuochi sono gli spiriti, catun si fascia di quel che gli è inceso. Maestro mio, risposi io, per dirti sono io più incerto, ma già me l'avviso che così fosse, e già voleva dirti. Chi è in quel fuoco che viene sì diviso di sopra, e par suggere sulla ghila dove Teocle col fratello fu miso? Là dentro si martirò Ulisse e Diomede, e così insieme alla vendetta vanno come all'ira. E dentro dalla loro fiamma si geme l'agguato del cavallo che fe la porta, onde uscì dei romani gentil seme. Piangerisi entro l'arte perché è morta, dei Damia ancor si vol d'Achille e del Palladio pena risvolta. Se posso dentro da quelle famiglie parlare, dissi io, maestro, assai del impiego, e il ripiego, che il piego vaglia mille, che non mi facci dell'attendere riego finché la fiamma venuta qua vegna. Vedi che del disio per lei mi piego. Ed egli a me,
la tua preghiera è degna di molta loda, e io però l'accetto. Ma fa che la tua lingua si sostegna. Lascia parlare a me, che io concetto ciò che tu vuoi, che i sarebbero schivi, perché fuor greci, forse del tuo detto. Poi che la fiamma fu venuta quivi, dove parte al mio duca tempo e loco, in questa forma lui parlare udivi. O voi che siete due dentro un fuoco, se io merita di voi mentre vi vissi, se io merita di voi assai poco quando nel mondo gli altri versi scrissi, non vi muovete, ma l'un di voi dica dove, per lui perduto amore gissi. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento a fatica. Indi la cima qua e lameando, come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse me più di un anno là presso a Caeta, prima che se ne animasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore quando mi aprirono per far dire, mince e poterono dentro a me l'ardore che ebbe a divenire del mondo esperto, e dei vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola dalla quale non fui diserto. Nun dito l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morocco e l'isola di Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella fosa stretta, dove Ercole segnò i suoi riguardi a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già me ne lasciai Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza dietro al sol del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a vivere come brutti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni fecero si avuti, con questa razion picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E a volta nostra poppa nel mattino, dei facemmo aria un po' le volo, sempre acquistando dal lato mancino. Cinque volte era acceso e tante casso lo lume era di sotto dalla luna, poiché entrati eravamo nell'alto passo, quando n'apparve una montagna bruna per la distanza, che parvumi alta tanto quanta veduta non aveva alcuna. Noi ci allegrammo e tosto tornò in fiasco, che della nuova terra un turbo nacque e per cose del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la coppa in suso e la prora ire in giù come altrui bacque. Infin che il mar fu sopra noi richiuso. Infin che il mar fu sopra noi richiuso.